ancora Gasperini ancora a rompere i maroni e quando ti passa te questi vivono la loro vita questi vivono la loro vita rosicando per la fc internazionale come i gobi i gobi non si godono niente perché stanno passando la loro vita a rosicare per noi i milanisti hanno iniziato anche da un po di tempo c'è niente non si godono la loro vita Gasperini sta passando la sua vita pensando sempre all'inter come pure Sabatini stanno passando la loro vita pensando all'inter voi non siete normali pensavo che io non ero normale ogni momento una botta una battuta ogni momento cioè non pensano alla loro vita pensano all'inter dai bucala